Il gruppo Solon, fondato nel 1997 a Berlino, si annovera oggi tra i produttori di moduli e sistemi fotovoltaici leader in Europa. Stiamo realizzando il più grande parco solare europeo di proprietà della Bioenergon, con pannelli fotovoltaici incollati sui tetti industriali. Per maggiori informazioni visita i siti www.solon.com, www.bioenergon.eu, www.ecotechnic.com. Grazie per la visione!